Veglie! È riposo luminoso? Né febbre né languore? Sul letto o sul prato? È l'amico? Né ardente né debole? L'amico? È l'amata né tormentosa né tormentata? L'amata! L'aria! È il mondo non cercati? La vita! Era dunque questo? E il sogno rinfresca. L'illuminazione ritorna all'albero dell'edificio. Dalle due estremità della sala, scenari banali, elevazioni armoniche si congiungono. La parete prospiciente a chi veglia è una successione psicologica di spaccati di freggi di strisce atmosferiche e di accidente geologiche. sogno intenso e rapido di gruppi sentimentali con esseri di ogni carattere, tra tutte le apparenze. Le lampade e i tappeti della veglia fanno il rumore delle onde. La notte lungo lo scafo intorno allo steerage. Il mare della veglia, come i suoni, i seni di Amelia, gli arazzi sino a mezza altezza dei boschetti di merletti. Tinto di smerardo su cui si abbattono le tortore della veglia. Il frontone del focolare nero, soli veri, sui greti. Ah, pozzo delle magie. Sola veduta da Aurora, stavolta.